Ti ho fà cagare? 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 Poi con quella faccia da mezza puttanella di merda o austriaca mi fai cagare. Spero che ti venga un ematoma in culo e che muore di overdose a maniacale nel culo. Poi spero che ti venga una doppia viscera nella testa e che ti formino due ghiandole ovulari nel culo. Poi vabbè. Poi c'è una macchina che fa cagare. C'è puzza di merda e c'è puzza di gnocco fritto del cazzo. Mi sembra già di sentire la voce di un tuo amico. Pia! Gnocco fritto? Comunque Teo... TOO!